Saluto al Duce! Saluto al Duce! Salute, voi avete l'onore e il privilegio di ospitare nel vostro mare le forze navali dell'Italia fascista. Questo è un privilegio che vi impone dei particolari doveri. Noi fummo grandi quando dominammo il mare. Roma non poteva arrivare all'impero prima di aver schiacciato la potenza marittima di Cartagine. Perché il Mediterraneo, che non è un oceano e che ha due sbocchi soli, vigilati d'altrui, perché il Mediterraneo non sia il carcere che umilia il nostro vigore di vita. Il Mediterraneo, che se lo mani in questa Europa in chiesa e tormentata, e non trovo perché forse non posso trovare la base del suo necessario assestamento, la grande campana suonerà a martello, è certo che tutto il popolo italiano, dai picchi nevosi delle Alpi, alle contrade siciliane e sarde, tutto il popolo italiano risponderà. Sarà pronto a compiere i sacrifici necessari. e ricordatevi e ricordatevi, ho camice nere, che se questo sarà io sarò alla vostra testa! a gioca Grazie a tutti. Grazie a tutti.